prosegui. No, dicevo della poesia, perché per me è sempre stato un dramma imparare queste poesie, perché io poi ho avuto sempre una memoria bipolare, anche da bambino. Cioè io ricordavo tutti i testi delle canzoni a memoria, ma non riuscivo a ricordarmi una sola poesia, cioè un dramma. Poi per fortuna nei primi anni 90 mi venne in aiuto un innovatore della lingua italiana, perché sono tre i maggiori esponenti della cultura in Italia: Foscolo, Calvino e Claudio Cecchetto. Il grande Cecchetto fece cantare a un giovane Fiorello San Martino, prodotta dallo stesso Cecchetto con i testi di un certo Carducci, e per me era fatta, cioè una poesia sotto forma di musica. Quindi subito a comprarmi la musicassetta, quella delle Pancarelle, perché c'era solo, per ricordare le musicassette delle Pancarelle, c'era un solo difetto, che le canzoni non erano mai intere, cioè verso la metà sfumavano e finivano. E io metto le cuffie tutto il giorno là, nel piagli articolo lì, c'era onda, cioè queste sono le basi. E per cui io dopo due giorni ero pronto, maestra ce l'ho, la poesia ce l'ho, sentiamo! La nebbia agli erticolli, piovigginando sale, e sotto il maestrale urla e biancheggia il ma un solo ma! Oh, era l'eco, per le vie del borgo da ribollir dei vini, all'astro d'or di vini, l'anima la la para para pa pa pa, cos'è para para pa pa, è l'intermezzo, va avanti, gira sui ceppi, accesi, lo spiedo scoppiettando, sta il calciator fischiando, sull'uscio arriva, va avanti, gira sui ceppi accesi, lo spiedo scoppiettando, sta il calciator fischiando, sull'uscio. Non è finita! È finita, finisce così, perché la musica è sempre finita. E io ho imparato fino lì. No, ora scherzo. Però ricordo come fosse oggi che la maestra in quinta elementare si risentiva di questo Fiorello che cantava Carducci. Poi l'anno dopo alle medie, la professoressa di francese, per farci apprendere la lingua, ci fece imparare una canzone, La Bonne Franquette, cantata da chi? Fiorello. Ah, ora sì, dico, elementare in italiano no e il francese sì. No, questo per dire che la musica non deve mai essere considerata sbagliata. Anzi, come diceva Nietzsche, senza musica la vita sarebbe un errore. Grazie. Vous avoir tout ce qui s'y a la bonne franquette. Et au fait, vendredi prochain, ça vous dit, je fais une mine sauvage, vous passez la vie. La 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 la